Dove diavolo è finita? Cerchi qualcosa? E tu che ci fai qui? La stessa cosa che fai tu. Cerco la mia palla. Allucinante, ho pensato a te per tutta la mattina, tutto il giorno. Non vedo l'ora di fare di nuovo colazione con te domattina. Lo so. E io ho voglia di divorarti. Sul serio? Altro che domani. E il giorno dopo. E quello dopo ancora. Okay. E quello seguente. Oh mamma. Lucy, non sai quanto mi piace. No, i capezzoli sono troppo sensibili, non lo fare, dai. Ma che è successo? La palla ha sbattuto sull'automobilina, è rimbalzata e ti ha beccato in testa. Dovevi vedere che c'era. Chi è Lucy? E perché ti toccava i capezzoli? Non posso mettermi con una di Zora. Io nemmeno ci torno in quel ristorante. È qui che ti ha preso. Ah, esatto! I wanna go back to my little grass shack in Gallagher, Hawaii. Una bella fortuna fare il tuffatore di scoglie alle Hawaii. È solo un mestiere. Io faccio la fiscalista, ma è che ci sia da divertirsi. Sul serio? Già, io vorrei fare qualcosa di stradivertente. Grande succhiatrice. Brava. Albert, ci porti un'altra scodella per la signorina? Non è meglio che gliene porti un barile? È un'idea. Credo proprio che mi sta sbronzando. E tu non ti sbronzi? Sì, piano piano. A cosa stai pensando? A cosa sto pensando? Ecco, non sono affatto sbronzo, Noreen, neanche tu, perché non c'è alcol in questi drink. Purtroppo ho usato questa tecnica molte volte. Aiuta le belle turiste come te a lasciarsi andare senza però bloccare le loro capacità di stare sveglie tutta la notte a scopare senza complessi e senza freni con me. Wow. Mi dispiace, non sono neanche un tuffatore, anzi, soffro di vertigini. Beh, visto che è la mia ultima sera in città, che ne dici se fingo che non hai detto niente e faccio sesso con te comunque? No, senti, mi dispiace. Beh, puoi almeno indicarmi dove trovare qualcuno che se la senta? Quel tizio là in fondo fa al caso tuo. Ma non è una donna? Oddio, io non ci giurerei. Ma tu sei sbronza, non te ne dimenticare. Come te ne accorgi? Thank you.